10 delle frasi più belle di Giuseppe Garibaldi Qui si fa l'Italia o si muore Io vi offro fame, sete, marce forzate, battaglie e morte Chi ama davvero la patria mi segua O Roma o morte L'Italia sarà libera, o sarà un deserto L'amore per la patria non è un sentimento che si possa reprimere È una fiamma che arde nel cuore di ogni uomo libero Non c'è nulla di più sacro dell'amore per la libertà Quando il popolo è fermo e deciso, non c'è potere al mondo che lo possa fermare Non si può fare una rivoluzione senza un ideale Non si può fare una rivoluzione senza sacrifici Gli uomini possono essere schiavi, ma un popolo intero non può esserlo per sempre Ho lottato per tutta la mia vita per la libertà e la giustizia E continuerò a farlo finché avrò respiro